Stiamo per arrivare sul set, il tuo primo giorno di Jack Come ti senti? Ciao Giorno Ciao Beh guarda Non ci sono parole Lei farà parte del cast? Come sei uè? Città Dici di sì? Sì? Sì Come stai? Tutto bene Noi balliamo Jack, birko qua la chitarra, scena a uno, Jack Jack, si gira Azione Vuoi fare il film? Che Dio Il film, quello che stanno girando adesso? Ah, non capisco Non capisco Devo fare con te albanese? Sì, albanese Le scene di cuore Le scene di cuore Se ti diranno Se ti diranno Se ti diranno Sei finito Non ci credere Devi contare solo su di te Mi domani Se ne ha uno Se ne ha uno, Jack, due All'inizio Ma quanto dura la salita In gioco c'è la vita Il passato non potrà tornare uguale mai Forse è meglio perché no Viaggio, buone registrazioni, mi raccomando